Non ce l'ha fatta la 26enne di San Giovanni Lupatoto nel Veronese, protagonista di un drammatico incidente. Sabato scorso Valentina Renzo si è spenta all'ospedale di Padova, dove era ricoverata da sabato dopo l'incidente in cui è stata coinvolta insieme ad altri due amici, un ragazzo e una ragazza. Fin da subito erano apparse gravi le condizioni di Valentina e del ragazzo, mentre l'altra giovane era stata portata ad Abano con ferite lievi. L'incidente sabato alle 20:40, quando l'auto, una BMW, con i tre giovani a bordo, era finita fuori strada sul rettilineo in via della Croce nel comune di Cervarese Santa Croce al confine con il comune di Teolo. Valentina Renzo, conosciuta su internet anche come Valentina Car, era un'influencer e tiktoker appassionata di motori. I suoi canali social erano seguiti da migliaia di followers. Il mio obiettivo, si chiedeva sul suo profilo Instagram, creare un team di guida al femminile. Sulla sua pagina anche un video in cui si riprende mentre partecipa ad un corso di drift, una tecnica di guida molto spettacolare che crea evoluzioni e sgommate con l'utilizzo anche del freno a mano e della frizione. Bravissima. Molti i messaggi di cordoglio per la sua scomparsa, come quello di Laura che recita "Ti voglio vedere sul podio tra le stelle, ciao pilota", o quello di Aurora "Fai buon viaggio, piccola stella".